Bella raga, ciao a tutti dal Comendone Veneziano, iniziamo con gli acquisti di novembre, si parte a bomba con una console per giochi insomma retro ma molto retro certi e questa diciamo in stile cabinato tra virgolette, facciamola vedere così nel dettaglio, eccola qua, l'ho trovata a un prezzo molto vantaggioso e facciamo vedere un po', ci sarà un video apposito proprio con questa, però intanto volevo far vedere almeno un giochino così in velocità. Allora, search game. Allora, mettiamo il classico, uno dei giochi che amo di più in assoluto. E allora, la console se la cava anche bene, c'è da dire che ogni tanto magari il frame rate non è sempre stabile, però ci può stare, dai. La super side, eccolo qua. Andiamo col 2 che è il mio preferito in assoluto. E vai. Ok. Popò. Tarara. E da lì. Ta-na-na. Così, ecco, cominciamo a bomba, ragazzi. Il novembre sarà un mese devastante, per certi versi anche più di dicembre col Natale come indiano. Papà. Parara. Vai, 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 vai. Sarà veramente devastante questo mese, io ve lo dico. E si va. Faccio vedere questo è il primo acquisto. Dopo ci sarà un video, ripeto, apposito. Merda. Attenzione. Non proprio una grande cosa. No, devo aspettare il shot. Oh. Mamma mia. Fio sveglia. Gli inglesi. Shot. Shot. Incredibile miracolo. Attenzione, ancora miracolo, pazzesco. E c'è il golazzo, eccolo qua. Air goal. Questo è proprio tanto, tanto iconico come gioco. Non è Virtua Striker ovviamente, però me lo sono goduto per tanti anni. Mi ricordo una sala giochi che c'era questo, non c'era appunto Virtua Striker. Tipo l'ho bruciato in montagna. Faccio. Vai. Lo farò vedere anche quando c'era una cosa fantastica, una cosa che è troppo carina. Niente, non riesco a beccarla. Non ci riusciamo. No, niente. Ci sto provando, raga, ci sto provando. Eccolo qua. Che è impossibile fare qualcosa almeno per me. E niente, raga, questo è il primo acquisto di novembre. Andiamo avanti con gli acquisti con un bel po' di variant. O comunque, insomma, fumetti particolari. Questa è bellissima, guardate che roba. Spectacular Spider-Man. Fantastica. Poi abbiamo What If Paperino diventa Thor. Questa vale il prezzo del biglietto. Scusate. Avengers Uniti, un'altra versione. Quelli di Disney mi gasano troppo, ragazzi. X-Men, 60 anni, e si gode. Questa non è una variant, però è un personaggio che amo destino con questo fumetto da essere tanta roba. Già la copertina vale il prezzo del biglietto. Questa è la storia, ma non voglio spoilerare niente. Io non spoiler, ragazzi. Qua abbiamo una variant, credo. Ma non è di Lucca, però è di Lucca come? Non è di Lucca. Vabbè, ce n'era una di Lucca, però, forse. Bellissima, dell'Halloween. Ecco la collezione variant Lucca Comics. Molto molto bella. E queste sono le variant comendiane. Poi, raga, perdonatemi per la mia vita loca, ma ho fatto la pazzia. Mi sono pigliato le 2 steelbook di Deadpool e Wolverine. Mi scuso per la mia vita loca, ma non si poteva non fare questa cosa. Quindi mi sono preso entrambe nello stesso film, però con le 2 edizioni diverse. Ciao. Poi ho trovato l'ultimo CD che mi mancava degli 883,
che anche con la mitica, cioè la serie, che è stata una cosa, grazie alla serie su Sky, la consiglio perché stupenda, mi sono preso l'ultimo CD che volevo, diciamo, dei, così, ce l'ho tutti e quattro e si gode molto bene. Poi abbiamo dei recuperi, questo recupero tra virgolette retro, uno dei primi giochi che veramente ho nerdato a livello di online, PlayStation 3, NHL 2K7. Ero tra i primi 20 del mondo, ragazzi. Poi Alan Wake 2, PlayStation 5 e Lollipop Chainsaw Repop o Repop, lascio a voi la scelta. E per chiudere, e dopo vi faccio vedere un altro video su questo, un'altra versione del Cume. Ma questa è una versione diversa e adesso sparate, godetevi il video. Eccolo qua, un po' inquietante forse, ma qualcosa di meraviglioso. Ciao raga, alla prossima. Ragazzi, continuiamo con gli acquisti di novembre con la Collectors di Farming Simulator 25. Qua c'è anche il dispositivo per accendere il motore dei trattori, però ho fatto il video, l'unboxing, lo trovate sul canale, appunto della Collectors Edition di Farming Simulator 25. Bellissima, anche se il gioco per il momento ha problemi di lag devastanti. Raga, ho preso una protezione per i giochi per Super Nintendo, Nintendo 64, insomma per i scatolati così. Non ne ho tantissimi per il momento, però così da proteggerli un po' di più è anche facile poi tirarli fuori se devo giocare o comunque fare qualcosa. Questo è anche uno dei giochi più rari che ho e più di valore, quindi ecco, molto bello, anche bello da vedere sinceramente. Quindi buon acquisto, ne ho preso una ventina a 10 euro. Ok raga, siamo in una posizione un po' diversa dal solito per far vedere ste 4 variant. La prima di Spider-Man, bellissima. Questa è veramente tanta roba. Eccola qua. Questa è una variant componibile, la prima di 3, degli X-Men, bellissima. Questa, vabbè, foil, è qualcosa di afrodisiaco, cioè io amo le variant così di Deadpool, bellissima. E anche questa sempre è un'altra variant degli X-Men, molto bella. Quindi chiudiamo con questi acquisti, tra poco arrivano le bombe incredibili e la Games Week. Raga, continuiamo gli acquisti di novembre con Magic the Gathering Foundation Bundle e me lo godo. E ho appena fatto il video unboxing, un po' di Funko Pop devastanti. Uno, vabbè, ma ho perso l'aereo. Questi sono, mi aspettavo da una vita, sono superbi. Eccolo qua, e chiudiamo. Star Wars, questo altro capolavoro. E qua Batman per gli 85 anni, anche questi devastanti. Ecco, mettiamoci anche lui, poverino. Raga, non è finita qua novembre, cioè novembre che è un dicembre praticamente. Molto bene. Raga, continuiamo gli acquisti di novembre con le 2 bombone annunciate. Comunque c'è il video unboxing sul canale. DualSense Edge. Te lo godi. Te la godi. PlayStation Portal. 30° anniversario. E te la stragodi. Sono cioè, stupendi tutti e due, veramente 2 chicche atrocissime. Godimento importante, signori. Ciao! Ragazzi, acquisti di novembre che continuano con la Games Week, comunque c'è il video con tutta la Games Week fatta, tutte insomma le registrazioni con i Ray-Ban, quindi lo potete trovare sul canale. Quindi qua abbiamo le variant, andiamo in velocità che ripeto abbiamo già visto tutto. Vai, un po' di Donald Duck, vai, ok. Qua abbiamo Lino Banfi e te lo godi. Qua c'è il signor Thanos. NBA con la versione pallone da basket, Sega Saturn, Sega Touring Car Championship, ok. Poi abbiamo i Pooh, edizione Chase di Joker dell'89, Wave Race, gioco che cercavo da una vita,
La signorina Silvani, Jurassic Park, controller della SNES, del SNES, chiamatelo come volete, insomma, qua non dobbiamo fare, diciamo, distinzione di genere, nel senso può essere maschile, femminile o plurale, singolare. Eccolo qua, scusate, un po' di vaneggi comediani ci stanno, e poi vabbè il pezzone. Eccoli qua. Questo sinceramente non ha bisogno di presentazioni. Acquisti di novembre che si concludono qua, penso sì, forse manca una cosa, ma adesso andiamo con dicembre, che anche quello, insomma, quello speciale Natale sarà un po' pesante, ma bello, nel senso siamo sempre là ragazzi, meno soldi più felicità, questa è la mentalità comediana. Raga, finiamo gli acquisti di novembre con una variant di Disney e chiudiamo un mese incredibile con tante collector, limited edition e robe varie. Raga, un saluto dal comandante veneziano, ci becchiamo per gli acquisti di dicembre, che forse li cerco di, come si dice, di mettere insieme tutti nello speciale di Natale. Ciao!